Centinaia di agenti hanno partecipato questa mattina nella Chiesa del Volto Santo alla celebrazione dedicata al Corpo della Polizia Locale. Alla messa ufficiata dal Cardinale Crescenzio Sepe, presenti il Sindaco Luigi De Magistris con il Comandante Ciro Esposito ed i rappresentanti di istituzioni e forze dell'ordine. Questo è il momento in cui tiriamo un po' il bilancio dell'attività fatta nello scorso anno, che i numeri testimoni hanno i dati certificati che è stato assolutamente di alto spessore, sono aumentati da un punto di vista quale i quantitativi di attività svolte che in alcuni campi in città sono assolutamente esclusivi per la Polizia Locale, mi riferisco all'infortunistica stradale, alla Polizia Edilizia e a quant'altro. L'attività di collaborazione con le altre forze di Polizia, con l'autorità giudiziaria qualifica la nostra funzione in favore della collettività. È un riconoscimento che anche noi come Chiesa sentiamo il dovere di dare per l'opera infaticabile, difficile, delicata, alle volte anche pericolosa, che loro svolgono giorno per giorno, mattina, sera, notte. Ed è proprio perché esprimono quella solidarietà, vivono mettendo la loro opera a servizio della comunità, che credo tutti quanti dobbiamo essere riconoscenti per quanto loro operano a vantaggio della nostra città. La festa della Polizia Municipale si è conclusa con la consegna dei riconoscimenti agli agenti che si sono contraddistinti nel corso dell'anno in particolari operazioni. Sono qua a esprimere la vicinanza, la gratitudine a un lavoro difficile, complesso, con un organico assolutamente sottodimensionato. Mancano centinaia di uomini, le leggi non consentono di avere donne e uomini a sufficienza per presidiare ancora di più la nostra città. C'è sempre da puntare più in alto, però in questi sette anni ho visto tante cose importanti, tante energie, tanta voglia di mettersi al servizio per la nostra comunità. Sono un'articolazione fondamentale della città e noi sosterremo sempre tutte le azioni con forza, con vicinanza, ovviamente pungolando sempre tutti a fare di più.